Finchè non mi entreranno in te l'acqua. Ho tirato via alcun mucchio di servietti così. Erano tutti usati, ma l'ho tirato via. Ho chiuso i sacchetti, li ho legati, dico se ne vede qualcuno se non dicano questo è sciamorato. Ma che mi ha inventato e ne dovranno tirare via anche troppo. Tanti senti, ognuno ha l'esterno. E poi c'è appai, c'è appai nell'orto.